calidoscopio da qui meraviglioso il panorama sulla pianura ove sboccano l'amato e l'angitola per 20 chilometri si stende una spiaggia bassa urlata di bianco dall'onda del mare che si frange tre volte prima di acquetarsi una linea di dune sambiose coronate di piante si allunga parallela al lido e dietro le dune chiasse libide di acque stagnanti e canneti sterminati allo sbocco dell'angitola il mare è tutto torbido di argilla stemperata e intorno leva alte le ondate della barra dal capo vaticano al capo suvero sono 50 chilometri di spiaggia ove acqua e terra sono dipinte di tale luci che nessuna tavolozza saprebbe riprodurre la diversità di tono nell'unità di gamma il vario nell'uniforme dai pensi di giardini di tropea fino all'estremità del piano dell'amato è un succedersi di bellezze d'insieme e di bellezze di dettaglio nella natura varia imponente e vergine splendidi convolvoli dalle rose e corolle pendono come liane dai sugheri contorti si allacciano a lentischi impenetrabili cespugli di camomilla quasi arborea mescono le loro mille margherite al verde dei quercioli grandi cardi selvatici monocromi e fichi d'india assiepano il ciglio della strada rilugono come occhi felini sui frassini le cantaridi armenti di montoni neri più sporchi del possibile le ricurve corna spesso rotte pascolano sulla scogliera guardati da cani ringhiosi è un calidoscopio la campagna è deserta ma coltivata in un immenso bosco di ulivi che attraverso le piante rose dal tempo e i rami tagliati sono ramberciati col cemento cura che non mi sarei aspettato in calabria passo davanti alla cantoniera presso il ponte sul pesipo o pesipo il capo cantoniere mi offre un bicchiere di vino e mi nomi nei paesi che il vasto panorama schiera a farmi corona quelle quattro chiacchiere mi fanno capire chiaramente che mi trovo in un paese diverso dai nostri incomprensibile le mie richieste se nei dintorni vi siano antichità non riesce a penetrarle la mia idea di viaggiare in bicicletta mi presenta a lui presso a poco come un uomo dell'altro mondo con nicastro ferroleto antico maida davanti con una cerchia di monti alti il re ventino tocca i 1417 metri di fronte scendo all'amato che taglia le alluvioni con un letto largo mezzo chilometro creandovi le più bizzarre costruzioni guglie obelischi affratti e fosse giri e rigiri d'acqua entro canali scavati in galleria tutto ciò è rosso d'ocra sulle sponde si stende il canneto il requieto alla spinta del vento sembra lamentarsi col fruscio secco delle foglie si dice è ancora la voce di mida che sale dalle radici come nella beffarda favola antica il vento soffia contro la collina dall'altra parte del ponte facendo ondeggiare il grano come una corrente che rimontasse il pendio fremono le messi al soffio che le fa piegare e cedono alla morbida carezza quale una docile chioma muliebre entro in una profonda gola che tortuosamente si insinua e rimonta il fianco diritto come un bastione della valle le grandi trincee cretacee si alternano ad ammassi di brecce franose grossi macigni minacciano la strada qualcuno è caduto foriero da altre sorprese pericolose a lungo il passo malgrado la salita tenendo d'occhio con sospetto la chioma dei ciglioni querce betulle squassata dal vento le querce dure rigide immobili resistono ferme le betulle morbide rassegnate si piegano cedono si rialzano più fiacche ma non meno resistenti infine delle querce non è un'immagine del carattere dell'uomo e della donna è un'immagine del carattere dell'uomo e della donna